Gattoboy Gattoboy Rufetta Gekko Gekko Andiamo! Un fantastico trio Che nell'oscurità Svida e combatte La criminalità Siamo i super pigianini Siamo i super pigianini Furtivi Istintivi Decisivi Contro tutti i gattini Siamo i super pigianini Siamo i super pigianini Pijamax È notte in città È un coraggioso terzetto di eroi È pronto ad affrontare i cattivi Affinché non vi rovinino la giornata Sì! Greg diventa Gekko Sì! Connor diventa Gattoboy Gattoboy Amaya diventa Guffetta Gattoboy Gattoboy Andiamo, andiamo, andiamo Al Guffaliante Ehi! Aspetta, Guffetta Se dobbiamo seguire i binari È meglio se restiamo a terra Va bene Hai ragione Volevo solo che voi ci faceste un giro Ok, allora tutti alla... Gattomobile, lo so, andiamo È davvero impaziente Forza ragazzi, muovetevi Pijamasks Super Pijamini Una nuova serie Dal 18 gennaio alle 7 di sera A Disney Junior Buongiorno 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 Buongiorno